5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 4 più, subito sinistra 4 più, tieni, destra 5, 30, ritardo a sinistra 3 più, tieni, 3 più, tieni, subito destra 3 più, in destra 2 più, tieni, 2 più, tieni, subito sinistra 3 meno, tieni, subito destra 2 lunga, 2 lunga, sinistra 4, 30, Riley ritarda destra 2 più 2 più, ritardala subito sinistra 3,50 sinistra 3 più tieni 3 più tieni 50 destra 4 diventa destra 5 più lunga stai a destra accenno destro, 50 accenno destro ancora, 30 alla pianta, ritarda sinistra 3 più tieni pianta, ritarda sinistra 3 più tieni destra 2 più subito destra 2 più questa in sinistra 4 lunga 30 cartello sinistra 4 più in fine ponte sinistra 3 più no fine ponte, 20 accenno destro accenno sinistro destra 4 subito sinistra 3 più taglia indosso 3 più taglia indosso in destra 3 lunga lunga e chiude 3 lunga lunga e chiude accenno sinistro 50 sinistra 2 più 2 più per destra 4 50 scicane tra sinistra e tornatino destro fallo bene e tornatino destro stacca bene stacca bene in sinistra 2 più vai su marcia dai 50 a vista sinistra 4 meno subito destra 4 più 20 chiude due tempi 20 chiude due tempi 30 sinistra 3 più 3 più 30 2 tra 2 più subito sinistra 3 meno 2 più subito sinistra 3 meno 3 meno eh destra 3 più 30 al muro sinistra 3 meno 50 3 meno a rail a rail dosso destra 3 tieni dosso destra 3 tieni sinistra 3 meno 3 meno e alla zebra destra 2 diventa 3 più lunga lunga tieni diventa 3 più lunga lunga tieni dagli di marcia subito sinistra 3 più 3 più qui accenno destro tieni subito sinistra 2 su ponte subito sinistra 2 su ponte destra 4 30 sconnesso in sinistra 3 lunga 3 lunga destra 4 50 al palo destra 2 più palo destra 2 più 30 destra 4 meno 50 vista cardello sinistra 3 più 3 più dosso destra 4 meno lunga addosso subito sinistra 4 4 meno lunga subito sinistra 4 50 col cazzo vai piano ceno destro tieni subito sinistra 2 sul ponte no sinistra 3 3 meno 3 meno qui destra 3 lunga lunga tieni 3 lunga lunga tieni e finisci in sinistra 4 meno vai fine hai urlato che non t'ho capito ho detto volevo levare due secondi non t'ho capito nulla non t'ho capito quant'è il tempo quanti prima no no si sì sì Grazie a tutti.